amore grazie per il mio bagnetto me li metti nella vacca amore c'è gufetta è gufetta che ti vuole dire una cosa ok come prendersi i meriti di qualcosa che non si è fatto brava amore sei bravissima amore Siamo i superpigamini Siamo i superpigamini Sei mazza Siamo i superpigamini Siamo i superpigamini Gigi Odida è incinta Stai pensando la stessa cosa che sto pensando io Al 3 1 2 Matrimonio combinato con Leo La forza del dito La forza del dito L'acqua Scusa Scusa